Il Marco Salmeri vestito a festa, gli spalti gremiti, cori incessanti, tutto diceva derby, ma quello andato in scena tra Milazzo e IGA Virtus è stato qualcosa di più. È stata una sfida dal sapore antico, vibrante, che ha riportato indietro le lancette del tempo. Dopo oltre 25 anni le due rivali si sono ritrovate faccia a faccia in Serie D nella casa dei rossoblù e lo spettacolo non ha tradito le attese. Partenza a razzo per il Milazzo, determinato e affamato. Al 14° il primo boato scuote lo stadio, corner perfetto di corso, incornata imperiosa di Cassaro che da ex sceglie di non esultare, ma il vantaggio è servito, 1-0 e delirio rossoblù. Il Milazzo spinge ancora e al 35° trova il raddoppio. Giunta viene steso in aria, l'arbitro non ha dubbi e indica il dischetto. Dagli 11 metri si presenta lo stesso Giunta che con freddezza spiazza De Falco e firma il 2-0. Prima rete in maglia mamertina e tifosi in estasi per il doppio vantaggio. L'Igea prova a reagire sul finale di tempo, Della Guardia ci prova di testa, ma la mira è alta. Nella ripresa le emozioni non mancano, l'Igea tenta di rientrare con Samaché che sfiora il gol di testa. Dall'altra parte Giunta risponde con palla che accarezza il palo alla sinistra di De Falco che blocca, poi Cassaro ci riprova in girata ma senza fortuna. Al 62° però la gara cambia volto, Maltese si fa espellere dal fischietto di Crema per un fallo di reazione ai danni di Moschella, lasciando l'Igea in 10. Un minuto dopo la favola entra Jacopo Dall'Oglio, milazzese doc che calca per la prima volta il prato del Salmeri dopo una lunga carriera tra Serie B e C. Ma proprio quando il Milazzo sembra in controllo l'Igea tira fuori l'orgoglio. Al 71° Samaché riapre i giochi con un colpo da rapace d'aria su assist di Joao Pedro e 2-1 e secondo centro consecutivo in campionato per l'attaccante malese, mentre 6 minuti più tardi la magia di Calafiore che disegna una punizione perfetta telecomandata alla destra di Mileto vale il 2-2, un gol che gela i tifosi di casa e fa esplodere gli ultra giallorossi. Per Calafiore è il primo sigillo in campionato. Il Milazzo tenta comunque il colpo grosso nel finale, ma il diagonale di La Spada all'87° sfiora il palo della porta giallorossa. Dopo 5 minuti di recupero il triplice fischio sancisce la fine di un derby spettacolare. Milazzo 2, IGA Virtus 2, Mamertini a quota 2 punti, giallorossi che salgono a 4, ma oggi i numeri contano poco, a vincere è stato il calcio, quello vero, un derby che profuma di storia, un'emozione che resterà nella memoria del Salmeri e che ha dimostrato ancora una volta quanto la passione possa essere più forte di ogni risultato.